Saluto Eugenio Finardi. Buonasera. Che tra le tante belle canzoni, e dopo ne faremo insieme una, tra le tante belle canzoni ha anche scritto Dolce Italia. Dolce Italia sempre in vendita come una troia. No, quella era l'America di cui parlavo, ma era l'85. Poi dopo noi arriviamo sempre un po' in ritardo, ma poi esageriamo, arriviamo oltre il traguardo. Però ti volevo andare. Quest'Italia qua, vista anche dal palco, vista con la sensibilità di un artista. Ma vista con uno che è in giro ogni giorno e si confronta e guarda negli occhi la gente, e visto come anche non solo musicista, ma padre di una disabile a cui la Fornero ha rubato la pensione, autore di musiche a cui i pochi ricchissimi privilegiati che dirigono la SIAE ha rubato la pensione, va bene? Io dico solo che, ok, ce la prendiamo tutti con i politici e questo è talmente scontato che oramai è banale, ma è tutta la classe dirigente italiana che fa schifo. Tutti. I privilegiati, il 10% di italiani che posseggono il 50% della ricchezza. In tutto il resto del mondo chi ha privilegi li usa per finanziare la cultura, per finanziare le opere sociali, per finanziare chi è più debole. Noi invece, da noi se li fanno per fare le labbra a canotto, va bene? Questo è così che usano i soldi. Sono figli di coloro che hanno costruito l'Italia, sono i figli bastardi e incapaci di coloro che hanno costruito questo paese. No, Eugenio, no, aspetta, anche perché se senza microfono non si sente, ma tutto questo dibattito politico che abbiamo raccontato, che abbiamo assistito, alla fine che cosa resta? Il problema è che si parla tanto di società civile, intendendo dirigenti e gente così. Io ancora devo conoscere un dirigente e capire che cazzo fa nella vita veramente. Loro sono la società civile, i lavoratori sono la società civile, quelli dell'Ilva, i sardi dell'Alcoa, i migliori operai dell'alluminio. Quando ero in America, io sono metà americano, ho visto alla CNN un dirigente dell'Alcoa in Texas che diceva: non siamo in grado di produrre, siamo in un problema strategico militare perché non abbiamo operai specializzati capaci di produrre alluminio di qualità di military grade, come diceva lui. E dice: prima la facevamo in Europa e adesso non li facevano più, li facevano in Sardegna all'Alcoa e l'hanno chiusa. Allora, Stefano...